Incidente mortale questa mattina a Oriago di Mira, un uomo di 84 anni ha perso la vita annegando nel Brenta dove è caduto con la sua auto. Una sit-in per chiedere verità, 2 anni dalla morte di Sissi Trovato Mazza, la guardia penitenziaria trovata con un proiettile in testa all'ospedale civile di Venezia. Distrutta dai vandali la panchina simbolo installata a Cavarta in memoria di Maila Beccarello, uccisa a botte dal marito un anno fa, non sarebbe un atto mirato. Governo o voto, ultime ore febbrili di trattative tra PD e Movimento 5 Stelle per trovare un accordo di governo prima delle consultazioni del Quirinale domani dalle 16. Continua a tenere banco la questione dei medici specializzati sollevata dal governatore Zaia, anche la CGIL interviene, serve un vero percorso di formazione. Il direttore generale del San Camillo ha annunciato le dimissioni dalla guida dell'ospedale dopo il direttore sanitario Rupolo. A Venezia inizia in modo scoppiettante la calata di star che arriveranno per la 76esima mostra del cinema. Pitt sarà anche in anticipo, attesa per Catherine Deneuve. Buonasera e ben ritrovati con le notizie da Venezia e provincia, edizione che si apre con la cronaca e con la tragedia che si è consumata questa mattina a Oriago di Mira, dove un uomo di 84 anni ha perso la vita annegando nella sua auto caduta nel fiume. La sua macchina stava andando sott'acqua, finestre aperte, e purtroppo era legato perché cercava di togliersi la cintura però non riusciva, e lei il tempo di chiamare i carabinieri e i vigili, la macchina praticamente era già sotto. Tutta questione di pochi minuti? Ma neanche, questione di secondi, perché avendo i 2 finestrini aperti automaticamente è andata giù in un nanosecondo, ecco. Così questa mattina verso le 6 Umberto Frezza di 84 anni ha perso la vita morendo annegato a bordo della sua auto lungo il naviglio del Brenta che costeggia Piazza Mercato a Oriago di Mira. L'auto dell'anziano è caduta qui, dopodiché con la corrente è stata trasportata al di là del ponte dove poi sono intervenuti i vigili del fuoco. Nonostante l'arrivo tempestivo dei vigili del fuoco con il nucleo sommozzatori e il soccorso sanitario del 118, per l'84enne non c'è stato nulla da fare. A chiamare i soccorsi la dipendente di un bar che ha assistito alla scena, come racconta la sua titolare. Ha detto che si muoveva all'interno della macchina, cercava probabilmente di togliersi la cintura di sicurezza, presumo, però io personalmente non l'ho visto, mi ha raccontato appunto la ragazza che lavora qui da me che è successo questo. Alla fine i vigili del fuoco hanno recuperato l'auto issandola con l'autogru. Un sit-in per chiedere verità a 2 anni dalla morte di Sissi Trovato Mazza, la guardia penitenziaria trovata senza vita all'ospedale civile di Venezia, colpita a morte da un proiettile in testa. Noi non ci rassegniamo e vogliamo la verità sulla morte della nostra collega penitenziaria Sissi Trovato Mazza. A sostenerlo è il segretario generale dell'SPP, il sindacato di polizia penitenziaria Aldo Di Giacomo, che annuncia una manifestazione giovedì alle 10 a Roma davanti alla sede del DAP. Noi siamo alla ricerca della verità, qualunque essa sia. L'amministrazione penitenziaria è sempre stata lontana da questa situazione. Questa ragazza era una servitrice dello Stato, non penso che meriti tutta questa disattenzione. Noi per il 29 mattina abbiamo organizzato con la famiglia questa manifestazione davanti al DAP, perché a 1 anno dall'incontro avuto con il Ministro della Giustizia Bonafede non abbiamo avuto più nessuna notizia, nessun contatto da parte dell'amministrazione penitenziaria c'è stato con la famiglia, non dico con me del sindacato, ma quantomeno con la famiglia. Sono trascorsi oltre 2 anni da quando Sissi è stata ritrovata in ospedale a Venezia con una ferita alla testa. La famiglia ha sempre chiesto chiarezza, ma non è ancora accaduto nulla. Il PM aveva archiviato l'inchiesta sul tentato omicidio, rigettata dal GIP dopo l'opposizione della famiglia. Troppi i punti interrogativi su cui si vuole fare chiarezza. E saremo tutti quanti incatenati, compresi i familiari, per protestare in modo forte per questo disinteresse, e se questo non dovesse risultare utile noi saremo presto a Venezia, anche di fronte alla Procura della Repubblica di Venezia, per far sentire le nostre ragioni, perché a distanza di 2 anni dalla morte, più di 2 anni dalla morte di tutti,
oggi non abbiamo nessun tipo di informazione e si nota un disinteresse quantomeno da parte dell'amministrazione penitenziaria. Io penso che la famiglia abbia diritto di sapere, qualunque sia la verità, ha diritto di saperlo. Noi saremo vicini alla famiglia fin quando questo non si verificherà. La politica, ore febbrili e concitate di trattative tra PD e Movimento 5 Stelle per trovare un accordo di governo prima delle consultazioni al Quirinale in programma domani a partire dalle 16. Alle 18 c'è stato l'incontro tra Di Maio e Zingaretti, incontro durato appena una ventina di minuti. Inizialmente sembrava esserci un'accelerazione verso un accordo per un Conte bis, poi la frenata da fonti PD che hanno parlato di una nodo partnership che non sarebbe stato ancora sciolto nel corso del premiership che non sarebbe stato ancora sciolto nel corso del vertice. Dunque la situazione è in continua evoluzione, vi terremo aggiornati se dovessero esserci ulteriori sviluppi, mentre dal Veneto la Lega ribadisce meglio le urne, solo così si può arrivare all'autonomia. Bisogna ascoltarsi a vicenda, le ragioni degli uni e le ragioni degli altri, e mi auguro che nelle prossime ore ci sia la possibilità di farlo, perché questo fino ad ora non è avvenuto. Io credo che non ci servono due programmi contrapposti, due programmi paralleli, quel modello di contratto che non era una visione comune dell'Italia, ma ci vuole un programma condiviso e comune che dobbiamo costruire. Così parlò Zingaretti tarda mattinata romana nel giorno più convulso verso le ultime consultazioni, un accavallarsi di riunioni, incontri e contatti più o meno annunciati. Dall'altra parte il Movimento 5 Stelle con tutti i big pentastellati riuniti, da Luigi Di Maio a Roberto Fico, da Alessandro Di Battista a Davide Casaleggio, nonché Beppe Grillo. Sul piatto tra gli altri il nodo Premier, ma anche la leadership del movimento. Conte bis sì o no, punti da condividere o limare e il tutto da fare in fretta perché Mattarella è stato chiaro. Indicazioni entro le 19 prima di stilare un calendario dei prossimi giorni. Ne ha dati 5 il Quirinale ai due vecchi ex nemici e ora quasi amici. Il tempo è agli sgoccioli, mentre il terzo incomodo del triangolo, la Lega, tiene sempre una porta aperta e un cellulare, quello di Salvini, mai spento. Il Veneto aspetta, il Carroccio Veneto in primis, un Veneto preoccupato soprattutto per quell'autonomia che sembra allontanarsi sempre di più. Nei 10 punti per ripartire stilati dai 5 Stelle, la voce specifica non manca a quanto pare, ma con una precisazione. Va completato il processo di autonomia differenziata richiesta dalle regioni Veneto, Lombardia ed Emilia-Romagna, si legge nel programma, istituendo contemporaneamente i livelli essenziali di prestazione per tutte le altre regioni per garantire a tutti i cittadini gli stessi livelli di qualità dei servizi. Un'autonomia sì ma che al Veneto fa salire la rabbia, visti i tanti troppi mesi di attesa e di freno tirato. E se i sondaggi parlano di un Carroccio che avrebbe perso il 5% dopo le giravolte salviniane con una base irritata, chi più di tutti ha voluto l'autonomia difende il segretario federale nella scelta di dire basta all'esperienza giallo-verde, almeno quella vista fino ad ora. Guardi, Salvini ha fatto quello che doveva fare. Salvini ha posto una questione, noi avevamo un rapporto con questi signori che ci permette oggi, lo dico da Veneto, di dire che hanno detto di no alla TAV quando in Veneto l'unico comitato che esiste è sì alla TAV, esiste un comitato per la TAV in Veneto, ma hanno detto sempre di no alla pedemontana. Se facessimo un referendum i veneti ci dicono sì, fate la pedemontana. Hanno detto di sì all'autonomia e dopo di no all'autonomia. Vi ricordo che sono stato accusato di non avere l'autonomia perché io chiedo 23 materie. I 5 Stelle in Veneto hanno votato in Consiglio regionale la richiesta per 23 materie. Non vi parlo del prosecco del patrimonio dell'umanità e di tutte le partite che abbiamo affrontato, non ultima quella delle Olimpiadi. Parliamo adesso dei rimborsi ai risparmiatori veneti con le parole dell'assessore regionale alla sanità e al sociale Manuela Lanzarin. Che sia chiaro, dice, i controlli sono ferrei perché nemmeno un euro del fondo di solidarietà per le vittime dei crack bancari vada speso in modo indebito o a fini di lucro. Il fondo è stato istituito per aiutare i cittadini più in difficoltà e più deboli tra gli 80.000 veneti coinvolti dal dissesto di Popolare di Vicenza e Veneto Banca. Nonostante la Regione Veneto non abbia competenze in materia bancaria né
tantomeno possa prevedere forme di indennizzo ai risparmiatori truffati o danneggiati dalle crisi delle banche del proprio territorio. Queste appunto le dichiarazioni dell'assessore Lanzarini in merito alle preoccupazioni levatesi in questi giorni per il business dei rimborsi attivabili con il fondo indennizzi risparmiatori. Una cosa sono i rimborsi previsti dalla nuova legge, chiarisce l'assessore, e un'altra è il contributo di solidarietà per le maggiori spese legali che la Giunta del Veneto ha pensato di istituire già 2 anni fa. La panchina simbolo installata a Cavarzere in memoria di Mayla Beccarello, uccisa a botte dal marito un anno fa, è andata distrutta in un raid vandalico effettuato da ignoti. Sembra che non si tratti di un atto mirato, diversi altri danni infatti sono stati scoperti in varie vie circostanti. Danneggiati una campana di vetro, un quadro elettrico e alcuni cartelli stradali, il tutto durante la notte. I carabinieri hanno eseguito i rilievi e avviato le indagini per cercare di individuare i responsabili. Il fatto è stato commentato dalla consigliera Elisa Fabian. Il Paese ha un problema di noia culturale, di rabbia irrisolta, di linguaggio verbale e fisico analfabeta, ha scritto. Non riguarda solo i giovani, riguarda tutti noi. Abbassare i toni e aumentare la connessione tra la comunità. La priorità, conclude la consigliera Fabian, è culturale. Il direttore generale Francesco Pietrobon ha annunciato oggi le sue dimissioni dalla guida dell'ospedale degli Alberoni. Nei mesi scorsi se n'era andato anche il direttore sanitario Gian Pietro Rupolo, eppure il direttore amministrativo in scadenza a fine ottobre non rinnoverà. Il nuovo corso dell'ospedale San Camillo degli Alberoni al Lido di Venezia si annuncia all'insegna delle novità nelle cariche apicali. Il passaggio dai padri Camigliani alle suore Mantellate e Serve di Maria, che già hanno il controllo dell'ospedale di La Salus, non passa inosservato. Fin da subito. Oggi il direttore generale Francesco Pietrobon, in scadenza al 30 settembre, ha annunciato le sue dimissioni. Dopo un colloquio comunque cordiale con la nuova proprietà è scaturita la decisione di non proseguire. Il dottor Gian Pietro Rupolo aveva già lasciato la direzione sanitaria dell'ospedale IRCS. La separazione, è bene chiarirlo subito, in questo caso non dipende dall'avvicendamento ai vertici della struttura. Lo strappo risale ancora all'inizio dell'estate, ben prima del cambio di gestione dell'ospedale. Ma la notizia è trapelata solo in questi giorni, quando la congregazione delle suore Mantellate si è trovata a predisporre il nuovo organigramma e a confrontarsi a cose fatte con il posto vacante di direttore sanitario. Un ruolo, quest'ultimo, ovviamente cardine per un ospedale. La partenza di Rupolo non è avvenuta in modo indolore, maturata per ricidi interni, ed è stata per molti dipendenti un fulmine a ciel sereno. Subito dopo lo strappo, anche se ufficialmente Rupolo ha lasciato per assumere altri impegni professionali, le sue funzioni sono state provvisoriamente ripartite tra i primari Vincenzo Iaia e Francesco Piccione, ma la nomina del nuovo direttore sanitario è questione urgente e anche il direttore amministrativo Luigi Casagrande a fine ottobre non rinnoverà. Insomma, una virata a 360 gradi. E sul fronte sanità continua a tenere banco la questione dei medici specializzati, sollevata dal governatore Zaia, e anche la CGIL dice la sua. Ha ragione quando dice che c'è un problema grave di carenza di personale medico, noi diciamo anche infermieristico. Serve intervenire, ma questo intervento secondo noi non è un intervento adeguato, perché cosa fa? Questo intervento mette 500 possibili nuovi medici nei pronti soccorsi o nelle geriatrie a gestire casi complessi senza l'adeguata formazione. La CGIL si dice d'accordo con le dichiarazioni del presidente Zaia sulla questione dei medici specializzati, che nelle ultime settimane ha scatenato non poche polemiche, ma ribadisce Giordano è la forma ad essere sbagliata. Quello che noi volevamo cos'era? Era sì investire risorse, ma investirle per far entrare più medici specializzanti e quindi avere gli specializzanti in tutto il territorio regionale, non solo nelle aziende ospedaliere, per fare in modo che lavorassero anche a Treviso, a Vicenza, a Rovigo, anche negli ospedali periferici, e costruire per loro un percorso di formazione vero. Qui si rischia invece di mandare né laureati né pronti soccorsi, che come sappiamo sono oggi sovraffollati e gestiscono casi gravissimi, in una situazione senza formazione e senza prospettive. Non è chiaro chi avrà la responsabilità poi della gestione di questi casi, se ce l'avranno questi medici o i medici strutturati già presenti nelle strutture, perché secondo noi è bene che la Regione
rifletta sull'allarme che giustamente ha lanciato e costruisca un confronto per fare in modo che si possano fare assunzioni con l'adeguata formazione e per garantire una salute di qualità a tutti i cittadini veneti. È stato percosso e maltrattato per diversi giorni da un uomo che lo teneva accanto a sé per mendicare e impietosire i passanti nella zona di Castello a Venezia, ma questa volta la storia di un cane meticcio finito chissà come in centro storico a Venezia ha avuto un lieto fine. Grazie alle segnalazioni dei cittadini e all'intervento del nucleo pronto impiego della polizia locale, l'animale è stato restituito questa mattina al legittimo proprietario residente a Como. Alcuni residenti del sestiere avevano documentato le percosse con un video e allertato la polizia locale, che l'altro ieri ha intercettato il mendicante accertando attraverso la lettura del microchip che il cane apparteneva ad un'altra persona. Il mendicante, un cittadino bulgaro di 38 anni, è stato denunciato. L'ex gestore della spiaggia Punta Canna di Sottomarina è intenzionato a denunciare l'ANPI per aver pubblicato una sua foto in internet rovesciato a testa in giù. Gianni Scarpa, già gestore della playa, era tornato alla ribalta per il presunto episodio di razzismo e per aver inneggiato a Mussolini con un megafono il giorno di Ferragosto. Atteggiamento segnalato già 2 anni fa, per il quale è andato prosciolto da un'indagine della magistratura. Il post dell'ANPI di Chioggia ha realizzato una composizione di foto tratte da internet dove scritte, cartelli e lo stesso Scarpa sono messi rovesciati. Il post, che è stato pubblicato il 19 agosto scorso, secondo Scarpa sarebbe un chiaro riferimento a Piazzale Loreto. Ci fermiamo adesso per una brevissima pausa pubblicitaria, tra poco. Rieccoci in diretta per parlare della mostra del cinema di Venezia. Ormai il conto alla rovescia è quasi al termine e inizia appunto alla grande la sfilata di star che arriveranno per la 76esima edizione. Pitt addirittura in anticipo, c'è grande attesa anche per Catherine Deneuve. Sul fronte istituzionale attesi 3 ministri a compensare il forfait del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Il tantam dei bene informati da questa indiscrezione. Brad Pitt è dato in arrivo a Venezia per la 76esima mostra internazionale d'arte cinematografica già domani, e che un divo di Hollywood sbarchi in laguna addirittura con 2 giorni d'anticipo rispetto alla proiezione del suo film non è cosa di tutti i giorni. Grande attesa anche per la madrina del festival, Alessandra Mastonardi, che sempre domani approderà intorno a mezzogiorno alla Darsena dell'Excelsior, e per Catherine Deneuve, protagonista del film d'apertura di mercoledì. Pitt invece molto probabilmente sceglierà di restare a Venezia in un blindatissimo Cipriani fino a giovedì mattina, giorno della sua conferenza stampa al Lido. Il piano di sicurezza comunque al Lido è già operativo. L'inizio della mostra è sempre un passaggio molto particolare per quanto riguarda il Lido, porta sempre numerose novità e porta anche numerosi interventi che per certi aspetti sono anche molto complessi da gestire. Mi riferisco in particolare alla gestione del trasporto pubblico, alla raccolta dei rifiuti e anche le misure progressivamente più complesse per quanto riguarda l'antiterrorismo. Tutto è pronto nell'area della Cittadella del Cinema, ma si continua a lavorare intensamente. All'inaugurazione, sul fronte istituzionale, interverranno 3 ministri a compensare il forfait del Capo dello Stato Sergio Mattarella. Ci saranno il Ministro ai Beni Culturali Alberto Bonisoli, quello all'Economia Giovanni Tria e alla Pubblica Istruzione Alessandro Bussetti. A fare gli onori di casa sul red carpet con il Presidente della Biennale Paolo Baratta, il Governatore del Veneto Luca Zaia e il Sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, oltre al Direttore della mostra Alberto Barbera. Tra gli ospiti anche il nostro direttore Luigi Baciarli, anche in veste di nuovo Presidente della Film Commission del Veneto. Carella è certo che tutto andrà per il meglio. Il Lido comunque si farà trovare pronto, i cittadini come sempre sono ben coscienti che il periodo della mostra è un periodo particolare e quindi tutto funzionerà per il meglio e tutto sarà operativo. E la settimana che porterà mercoledì all'inaugurazione della 76esima mostra si è aperta questa mattina all'Hotel de Ben con l'apertura di una rassegna fotografica omaggio ai protagonisti della Biennale Cinema dal 1996 al 2004. Benvenuti. 2 parole per spiegare come è nata questa mostra e soprattutto che cos'è, cosa sono queste Giant Polaroid.
Cos'è questa macchina? Tutti conoscono le Polaroid ovviamente, perché le usavamo tutti quando la Polaroid ha brevettato queste macchinette che consentivano di realizzare foto istantanee. La settimana clou dell'anno per il Lido di Venezia si è aperta questa mattina all'Hotel de Ben, dove, con queste parole, il direttore del festival Alberto Barbera, insieme al presidente della Biennale Paolo Baratta, hanno presentato l'esposizione fotografica intitolata Opere uniche e ritratti, 300 ritratti, omaggio ai divi che hanno calcato il red carpet della Biennale Cinema dal 1996 al 2004. Quello che non tutti sanno, e la maggioranza anzi non sa, è che la Polaroid negli anni 70 produsse anche quella macchina lì, questa Polaroid gigante. Ne produsse pochissimi esemplari. La mostra fotografica rimarrà aperta fino al 15 settembre. E come ha ricordato il presidente della Biennale Paolo Baratta, la riapertura del De Ben, che è ancora chiuso come struttura alberghiera da un decennio, ha un forte valore simbolico per la mostra e per il Lido. Un ritratto è la capacità di mettere una persona in una situazione tale per cui essa finisce di rivelarsi e di rivelare anche quello che essa non vuole che sia rivelato. Dunque anche i divi del cinema hanno i loro tratti umani e questo è il messaggio che portano le gigantografie. Molti di questi ritratti, vi invito a osservarli attentamente, c'è qualcosa che scappa e credo che la bravura di un fotografo che fa ritratti sia proprio quella dell'essere un poco più simile ad uno psicanalista che fa sedere la persona sul lettino piuttosto che non a uno che sta semplicemente inquadrando e mettendo in posa la figura fisica. Vi ricordo in chiusura l'appuntamento questa sera con 20:10 in studio l'onorevole Gian Antonio D'Arè, eurodeputato della Lega, e Andrea Zanoni, consigliere regionale del Partito Democratico. Con le notizie da Venezia ci fermiamo qui, adesso previsioni del tempo, grazie per l'attenzione e buon proseguimento di serata. Benvenuti al meteo. La previsione di martedì 27 agosto ci dice che la pressione sarà in aumento sul nostro territorio e dunque ci attende una bella giornata. Ma vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto tanto sole, protagonista della giornata, con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso ovunque. Non è da escludersi, tuttavia, che si possano verificare isolati piovaschi al pomeriggio sulle aree montuose. Temperature minime tra 19 e 24 gradi, massime comprese invece tra 28 e 31 gradi circa. Bel tempo anche sul Friuli Venezia Giulia, con tanto sole ovunque, ma anche qui dal pomeriggio potremo avere qualche temporale localizzato prevalentemente sulle Alpi. Temperature minime tra 20 e 23 gradi, massime oscillanti invece tra i 28 e i 31 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove il tempo sarà stabile ovunque con cielo sereno o poco nuvoloso, salvo per isolati acquazzoni localizzati in questo caso sui settori alpini di confine. Temperature minime tra 15 e 18 gradi, massime tra 33 e 34 gradi. Bene, dal meteo per ora è tutto, buon proseguimento in compagnia di Antenna 3.